Il piano Marshall della sanità veneta per affrontare la fase critica dell'epidemia a Treviso saranno dedicati ai malati gravi di coronavirus, il San Camillo e l'ospedale di Vittorio Veneto. Ancora troppa la gente che oggi, vista la giornata di sole, è uscita per andare a passeggiare o in bicicletta. Il governatore Zaia: se non si capisce che si deve stare a casa, l'alternativa è il coprifuoco. Arrabbiatissimo il sindaco di Treviso Mario Conte, si sfoga sui social e i cittadini che escono di casa vanificano gli sforzi degli altri. Ora basta controlli serrati. Giornate di superlavoro al Cafoncello, solo oggi altri 16 ricoveri. Il direttore Benazzi: ancora 10 posti in terapia intensiva. I cittadini devono collaborare con i sanitari che stanno dando il massimo. L'odissea di 2 genitori di Ospedaletto di Strana che ci hanno contattato per denunciare come sia irraggiungibile il numero dell'emergenza Covid-19 per fare rientrare gli italiani all'estero. Oggi abbiamo trasmesso in diretta la Santa Messa officiata dal Vescovo di Treviso, tanti gli spunti di riflessione in questo tempo di Quaresima. Vi abbiamo invitato ad inviarci disegni, foto e video, con il vostro andrà tutta bene e ne abbiamo ricevuti tantissimi. Ben ritrovati con l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali. In primo piano il bollettino dei contagi diffuso poco fa dalla regione del Veneto. Sono saliti questa sera a 2.246 i positivi al coronavirus registrati in Veneto, con un aumento di 74 casi rispetto alla precedente rilevazione, che è quella di questa mattina. Le persone decedute sono 66, 3 in più di questa mattina, e sono 136 pazienti ricoverati in terapia intensiva, 7 in più, 123 i dimessi complessivi. Il più alto numero di decessi complessivo ad oggi è in provincia di Treviso, con 27 persone decedute dall'inizio dell'epidemia. E proprio per affrontare quella che viene definita la fase più critica di questa emergenza, la sanità veneta ha predisposto un piano Marshall che ora entra nel vivo. Dopo la sospensione di visite ed interventi chirurgici non urgenti, si stanno preparando alcuni ospedali in ogni provincia per ospitare solo i malati gravi di coronavirus. A Treviso saranno dedicati a pazienti Covid-19 il San Camillo di Treviso e l'ospedale di Vittorio Veneto. Identifichiamo dei centri Covid, cioè dei centri coronavirus in ogni provincia, e sono degli ospedali che diventeranno all'occorrenza totalmente dedicati ai cittadini malati di coronavirus. Il piano anticoronavirus della Regione Veneto è pronto ed il sistema regionale si prepara ad affrontare la fase critica, scegliendo di dedicare alcuni ospedali solo ai pazienti gravi malati di coronavirus. Per la Marca saranno l'ospedale di Vittorio Veneto ed il San Camillo a Treviso, un'ala dell'ospedale di Belluno per le Dolomiti, l'ospedale di Dolo, Villa Salus e quello di Jesolo per la provincia di Venezia, l'ospedale di Trecenta per il Rodigino, l'ospedale di Schiavonia per la provincia di Padova, dove quello del capoluogo resta comunque di riferimento regionale, l'ospedale di Sant'Orso per la provincia di Vicenza e per il veronese i nosocomi di Borgo Trento e Villafranca. Questi ospedali ci permetteranno di avere 1.300 posti letto di terapia di malattie infettive, 212 di pneumologia e semi-intensiva e 206 nuovi posti letto di terapia intensiva. Un piano d'emergenza che, dopo la sospensione degli interventi chirurgici e delle visite non urgenti, prevede quindi il reperimento di nuovi posti letto, arrivando tra pubblico e privato a 825 posti letto per la terapia intensiva, 383 per pneumologia, 1777 per malattie infettive e 2985 posti letto ospedalieri. Infine altri 740 posti ricavati negli ex ospedali. Dobbiamo prepararci al fatto che, se il modello continua a dirci che non sono ancora sufficienti le misure adottate, bisogna prepararci al fatto che dovremo avere una rete di ospedali che dovremo pian piano riempire con malati gravi di coronavirus.
Usa una metafora meteorologica il presidente della regione. La tempesta sta arrivando, dice, e dobbiamo essere preparati. Qualcuno si chiederà, ma perché non avete scelto i capannoni o quant'altro? Sono l'estrema ratio. Per ora noi abbiamo deciso di curare i nostri cittadini all'interno degli ospedali. È ovvio che se il maltempo dovesse trasformarsi in un uragano, in una tragedia meteorologica, allora significa che non basteranno più gli ospedali, non ci saranno più letti, ma noi per arrivare a questo livello vuol dire che avremmo perso la collaborazione dei cittadini. Ecco, appunto l'avete sentito, quindi nell'ottica di fronteggiare la fase critica dell'emergenza sono stati anche riattivati alcuni ospedali dismessi in provincia di Treviso. L'ospedale Guicciardini di Valdobbiadene dismesso nel 99, chiaramente vista la condizione della struttura verrà attivata soltanto in caso di grave peggioramento dell'emergenza coronavirus sul territorio, solo per quei pazienti che non si trovino in terapia intensiva. A sistemare l'ospedale sono stati proprio i volontari della protezione civile degli alpini di Valdobbiadene. Su richiesta della Regione Veneto, un centinaio di volontari della Regione Civile ANA, dice appunto la sezione di Valdobbiadene, gli alpini di questi giorni delle sezioni di Conegliano, Treviso, Valdobbiadene e Vittorio Veneto stanno riattivando il vecchio presidio ospedaliero Guicciardini e naturalmente un sentito grazie, si legge nella pagina dell'ANA di Valdobbiadene, va appunto a tutti questi volontari che stanno lavorando appunto per rendere nuovamente operative queste strutture sanitarie. Oggi domenica strade a grandi scorrimento della nostra provincia, inusualmente deserte come i centri storici, ma ancora troppa gente che oggi, vista la bella giornata di sole, è andata a passeggiare o in bicicletta, in parchi, aree verdi, piste ciclopedonali. Zaia, se non si capisce che si deve stare a casa, l'alternativa è il coprifuoco. Sentiamo. L'alternativa al contenimento è il coprifuoco, lo potete scrivere che ve l'ho detto io. L'alternativa a questo al contenimento, se non ci sarà, è il coprifuoco. Le proiezioni sul contagio da coronavirus sono in crescita e se non si seguono le regole ci sarà il coprifuoco. Il presidente della regione non usa mezzi termini perché a fronte dei tanti veneti che seguono le regole si continuano a vedere troppe persone che escono di casa. C'è chi va ad incontrare parenti o vicini, chi a passeggiare, chi a fare jogging, un giro in bicicletta. Oggi, complice anche la bella giornata in parchi, argini e piste ciclopedonali, se ne sono viste tantissime, o a fare la spesa più volte al giorno anziché concentrare gli acquisti. È una vergogna. Peraltro, guardate, io sto anche pensando di proporre, ve lo annuncio, anche un inasprimento di alcune attività, tipo quella dei parchi, dei campetti giochi o quant'altro, perché è pur vero che i ragazzi c'è spensieratezza, è nel DNA ed è bene che sia così, ma immagino che tutti i ragazzi che vedo abbiano anche dei genitori a casa. E vedi se tuo figlio esce vestito per andare a giocare a calcio piuttosto che a pallacanestro. Penso che questo sia un tema che dovremmo affrontare e quindi andremo a inasprire, non escludo di fare anche un'ordinanza su questo. Altra questione è quella di chi in questi giorni difficili deve continuare a lavorare. Dopo l'approvazione del protocollo per la sicurezza nei luoghi di lavoro, dove devono essere adottate tutte le misure previste per la tutela della salute dei dipendenti, il governatore ha annunciato che domattina partiranno i controlli degli Spisal. Vi annuncio già che abbiamo dato mandato a tutte le Spisal del Veneto di iniziare da domani mattina un controllo, diciamo collaborativo ma a tappeto, di tutte le aziende, partendo dalle aziende più strutturate, rispetto all'utilizzo dei dispositivi e della messa in sicurezza dei lavoratori. Ho chiesto che non si faccia sconti a nessuno, non è uno stato di polizia, però è pur vero che prima viene la salute dei nostri lavoratori. E sulla questione dei cittadini che oggi sono usciti di casa nonostante tutte le raccomandazioni, arrabbiatissimo il sindaco di Treviso Mario Conte, che si è sfogato sui social. I cittadini che escono di casa finiscono per vanificare gli sforzi degli altri. Ora basta, dice, intensificheremo tutti i controlli. Ma sentiamo.
Buongiorno a tutti. Sono aumentati i numeri di contagi, sono aumentate le persone in terapia intensiva, sono aumentate le persone ricoverate nel reparto di malattie infettive e purtroppo sono aumentate anche le persone decedute di coronavirus. Ma con questa bella giornata la prima preoccupazione per molti di voi è stato quello di andare fuori a fare jogging, a fare sport, a fare una passeggiata in compagnia e a portare fuori il cane, a fare la spesa col nucleo familiare, fregandosene dei sacrifici che migliaia di persone stanno facendo per cercare di mettere in sicurezza la salute propria, del proprio nucleo familiare e dell'intera comunità. Noi non dobbiamo essere cani da guardia di nessuno, però adesso intensificherò i controlli e tutti quelli che verranno beccati all'aria aperta senza un valido motivo verranno denunciati. Sono veramente deluso del comportamento di qualcuno. Ho visto anche delle feste organizzate nei social network, perché poi molto intelligentemente ci si preoccupa di condividere in Instagram o in Facebook i festini organizzati all'interno della stessa abitazione, inconsapevoli che si sta creando un danno davvero enorme per l'intera comunità, oltre al fatto che stanno mancando di rispetto nei confronti di quelle persone che stanno rischiando la propria vita per lavorare quotidianamente e salvare la vita di tutti noi. Io questo non lo voglio accettare, non accetto che si esca di casa per noia, pur capendo che con queste giornate e in questo periodo dell'anno è veramente difficile rimanere all'interno della propria abitazione. Io mi sposto da casa mia al municipio e dal municipio a casa mia. Oggi dobbiamo fare tutti un sacrificio, non siamo in vacanza, siamo nel bel mezzo di un'emergenza sanitaria di dimensioni incredibili, mondiali vorrei dire. Però la prima preoccupazione è quella di cavalcare il cavillo del decreto ministeriale per poter uscire ovviamente in compagnia, uscire senza mantenere nemmeno le distanze minime richieste dal decreto. Chiedo scusa, però questo atteggiamento fa male a tutta la comunità e farò di tutto perché si fermi. Mi raccomando, state a casa, non uscite per noia. Mi raccomando, ne va della salute vostra, della vostra famiglia e dell'intera comunità. Prendiamoci cura di noi stessi. Prendiamoci cura di noi stessi, non sottovalutiamo il problema. Ricordo che i numeri sono in continuo aumento, non abbiamo ancora raggiunto il picco. Portiamo rispetto per le persone che stanno lavorando. Mi raccomando, vogliamoci bene, vogliamoci bene. E allora andiamo a vedere nel prossimo servizio chi, malgrado i continui appelli, è comunque uscito di casa. Siamo andati a Treviso lungo la Restera. Restera, tarda mattina di una domenica che di normale non ha nulla se non il colpo d'occhio di un continuo via vai che offre il lungo Sile tra Treviso e Silea. Qui come altrove, perché in redazione fin dal mattino piovono le telefonate e le email. Gente in strada a Santa Bona, automobilisti e motociclisti che sfrecciano a Sant'Antonino, difficilmente tutti diretti al lavoro. Piste ciclabili a Vittorio Veneto che assomigliano a parchi gioco. In barba alle norme, a chi si è responsabilmente tappato in casa e a chi negli ospedali lavora incessantemente o peggio ancora lotta contro il virus. In molti sono usciti di casa e con la scusa dei 2 passi all'aperto hanno fatto come se nulla fosse, preoccupandosi più se fosse legittimo riprenderli con la telecamera che andare a correre. Sapete che non si può girare? Altro e non credo si possano riprendere portanti senza autorizzazione. Il sindaco ha detto che non si gira. Il sindaco ha detto che non si gira. Non si gira, non si può girare? Non si può girare. Oggi stavo facendo un giro in bicicletta. Non si può. Allora andrò a casa, mi scusi. Sì. Pochi rispetto al solito, dice chi qui ci abita. Sì, qualcuno passa, però sì. Stanno ascoltando sempre di più, dai, stanno guardando il cartello, state a casa. Ma anche meno del solito, sono sempre troppi. Il sindaco Mario Conte si sfoga via social, polizia e vigili intervengono con più pattuglie, ma per far entrare in testa quello che c'è scritto su questo cartello pare occorra insistere fino allo sfinimento.
Un appello che è stato raccolto anche dal direttore generale dell'ULSS 2, Francesco Benazzi, quello del sindaco Mario Conte. Benazzi, che al microfono di Lucio Zanato oggi ha fatto il punto sui posti di terapia intensiva ancora liberi. Sentiamo. A Treviso ancora la situazione è sotto controllo per le terapie intensive, vale la stessa cosa per Conegliano, anche se a Conegliano abbiamo solo ancora 2 posti liberi e poi siamo a saturazione. Invece abbiamo dei posti liberi a Montebelluna. Quindi in totale quanti posti liberi ci sono, diciamo, in tutta l'ULSS 2? Oggi come oggi, salvo le preparazioni che faremo in questi giorni, abbiamo circa una decina di posti liberi. Insomma, quindi diciamo l'idea di spostare, di creare questi ospedali per il coronavirus deve prima completarsi questi 10 posti, insomma. Bisogna completare questi 10 posti e poi, siccome ne creeremo degli altri, chiaramente vedremo quanti poi ne serviranno realmente. Noi oggi contiamo ancora 2 decessi, speriamo che con oggi la cosa finisca. Sono persone anziane anche qua che arrivano al territorio. Senta, però so che lei deve lanciare un appello a quanti ha visto oggi venendo al Cafoncello che andavano a correre in restera, andavano a correre in giro. Guardi, io lo dico, mi associo a quello che ha il video che ha fatto il sindaco Conte e lo ringrazio proprio per questo. Credetemi, siamo di fronte a una pandemia importante, siamo di fronte a una pandemia che può veramente creare ancora molte vittime, che può creare molte persone che sono contagiate e stanno male. Per cui obbedite alle ordinanze, state a casa vostra, è un sacrificio che vi chiediamo per 15-20 giorni, ma per stare bene tutti, per tornare poi a vivere insieme con gioia. Raccontiamo anche che cosa fa questo virus a chi poi soccombe. Lei me l'ha raccontato ieri, raccontandomi di alcune lastre, perché bisogna spiegarla a questa gente che non capisce. Allora, questo virus, che è subdolo purtroppo, molto subdolo, e cosa fa? Entra nel nostro sistema respiratorio e praticamente crea un'insufficienza respiratoria, una polmonite bilaterale importantissima che man mano ci fa perdere completamente l'ossigeno, quindi ci fa morire quasi come una fame d'aria, cioè non abbiamo più ossigeno e siamo costretti a essere ventilati per poter respirare, quindi è una morte bruttissima, per cui quello che chiediamo veramente: state a casa e evitate i contagi. Ed ora sentiamo l'odissea di 2 genitori di Ospedaletto di Strana che ci hanno contattato per denunciare come sia irraggiungibile il numero messo a disposizione dal Ministero degli Esteri per l'emergenza Covid-19. Loro hanno la figlia in Spagna e non riescono a farla rientrare. Sentiamo. Abbiamo provato più e più volte a chiamare, però i numeri l'hanno sempre occupato e quindi sono irraggiungibili. E mi chiedevo fino a che punto rappresentino un'unità di crisi, visto che nessuno risponde al telefono. Irraggiungibile è il numero per l'emergenza coronavirus dell'unità di crisi del Ministero degli Affari Esteri e della Cooperazione Internazionale, a cui si rivolgono anche gli italiani che devono far ritorno in patria malgrado blocco del traffico aereo e frontiere vigilate. A contattare la nostra emittente è Adimaro Rizzato. Lui e la moglie stanno tentando di far rientrare a Ospedaletto di Strana la figlia Alessia di 20 anni a Barcellona per studio. Noi abbiamo chiamato più volte il consolato di Barcellona, il consolato italiano a Barcellona, il quale gentilmente 3 volte ci ha dato delle indicazioni, e per cui abbiamo cercato di seguire quelle indicazioni. Abbiamo trovato un volo tramite Lufthansa, per tornare a Venezia, tramite via Monaco. L'altra ipotesi era una nave verso Civitavecchia che partiva, però interpellato il 112 ci hanno detto che noi non potevamo andare in nessun modo a recuperare la nostra figlia fino a Civitavecchia. Noi non ci siamo fidati di lasciare una ragazzetta che pur 20enne, ma è sempre una ragazza sola, al porto di Civitavecchia, con i pericoli che ci sono nei porti che conosciamo bene. La speranza per far rientrare Alessia è ora che il volo che deve riportarla a Venezia non subisca variazioni. Speriamo bene, si dice il signor Rizzato, ma in caso d'urgenza o difficoltà, chi chiamiamo? Sì, quantomeno gestire una situazione per cui ci siano dei permessi speciali, chiamiamoli così, per poter far fronte a queste che sono delle vere e proprie emergenze. La situazione è in evoluzione rapida, per cui siamo veramente entrati d'attesa.
Ecco, nel pomeriggio di oggi abbiamo trasmesso in diretta dalla chiesa di Santa Maria Maggiore la Santa Messa officiata dal Vescovo di Treviso, Monsignor Michele Tomasi. Tanti gli spunti di riflessione in questo tempo di Quaresima e costrizione. Sentiamo. Io sto imparando da questo di non sprecare tempo, anche se sembra che sia tempo inattivo, non lo sprechiamo. Posso almeno sempre pensare ad una persona, pregare per questa persona, magari la posso sentire al telefono, mandare un messaggio, ma comunque possiamo essere persone che usano ogni secondo, ogni respiro, ogni battito del cuore della loro vita per amare, per essere qui per gli altri. E questa è una delle riflessioni del Vescovo di Treviso in questa domenica di Quaresima e di restrizioni per un contagio che non accenna a diminuire. Ma anche un tempo avverso, ricorda Monsignor Tomasi, può diventare lo spunto per migliorarsi, tornando ad apprezzare le cose semplici quanto fondamentali della vita. Quando siamo di corsa siamo presi dai nostri progetti, dalle nostre cose e ci dimentichiamo, ma ci sono tante persone che hanno bisogno di noi, così come noi abbiamo bisogno degli altri, siamo legati tra di noi, questa è la solidarietà, e se siamo legati nella fiducia, dove sappiamo che tutti ci impegniamo, facciamo qualche sacrificio per tutti, per gli altri, allora anche noi siamo, in quel poco che facciamo, anche quel nostro stare a casa, diventiamo delle persone che costruiscono il bene comune, diventiamo nel nostro piccolo dei principi di bene e di amore nella nostra società. Anche in questa domenica un pensiero del Vescovo trevigiano va a tutto il personale medico impegnato a salvare vite dal contagio da coronavirus. Sono ammirato dall'eroismo di tutti coloro che lavorano nel sistema sanitario, tutti quanti, perché si stanno adoperando al di là di ogni obbligo, ma è quello che mi sembra, al di là di ogni retorica, di poter definire davvero come eroismo, come un eroismo nella carità e nell'amore. State facendo delle cose grandi per noi, sappiate che non siete soli e con voi ci sentiamo meno soli. E l'ultima riflessione del Vescovo Tomasi è per le famiglie che vivono il dolore di una perdita e non possono celebrare i funerali. Io prego quotidianamente nella mia messa per tutti coloro che sono defunti e non hanno potuto avere delle esequie. Torneremo a celebrare l'Eucaristia per loro quando questa situazione sarà finita. Anche qui non dobbiamo sentirci da soli, e per ogni persona che in questo periodo torna alla casa del Padre c'è una comunità intera, c'è tutta la diocesi che prega, che è accanto a chi soffre e che prega l'intercessione di Dio per i vivi e per i morti. Glorifichiamo il Signore con la nostra vita, andiamo in pace. Rendiamo grazie a Dio. Ecco, ed ora siamo in collegamento via Skype con il Vice Ministro, il Sottosegretario all'Economia Pierpaolo Baretta. Buonasera, buonasera Segretario. Buonasera a voi. Grazie per essere intervenuto nel nostro telegiornale. Noi siamo qui per parlare di questa bozza, di questo super decreto della quale si sta discutendo da ieri e che ora appunto è in approvazione, che prevede davvero moltissime misure che vanno dalla sanità alle famiglie, al lavoro. Vuole illustrarci sinteticamente quelli che sono i punti fondamentali di questo nuovo decreto? Sì, il primo intervento è la sanità. Noi dobbiamo sostenere il più possibile lo sforzo che stanno facendo i nostri medici, i nostri operatori sanitari, sia per dare loro la strumentazione di cui hanno bisogno e che in parte manca, dai respiratori alle mascherine, per l'aumento anche che c'è dei dati del contagio, ma anche per quanto riguarda gli operatori economici, gli operatori, gli straordinari, il pagamento del loro lavoro, ma anche le assunzioni di medici, sia pure a tempo determinato. Il secondo intervento riguarda il lavoro. Dobbiamo bloccare il rischio di licenziamenti per le aziende che si fermano, e quindi cassa integrazione straordinaria in deroga per tutti i settori, anche quelli che oggi non ce l'hanno. Penso al turismo, che nei nostri territori sta subendo una perdita rilevante, o penso ai trasporti. Un terzo filone di intervento riguarda le piccolissime aziende, quelle sotto i 5 dipendenti, che oggi non hanno protezione e che invece ai quali allargheremo la possibilità dell'utilizzo della cassa integrazione.
e poi ci sono 4 milioni di autonomi, lavoratori autonomi, partite IVA, ai quali daremo un ristoro economico sulla base delle perdite di attività e del reddito, e poi la sospensione dei pagamenti. Da domani mattina, già domani mattina ci sono una serie di scadenze, l'IVA e altre non sono pagate, vengono sospese e rinviate, e anche i mutui dai quali poi si rientrerà in modo rateale. Quindi un'operazione che siamo quasi a 20 miliardi di spesa che servono a tamponare questa situazione d'emergenza per poi affrontare sulla base dei dati epidemiologici che avremo i prossimi giorni, augurandoci che si vada verso il contenimento, anche misure successive. Ecco, 20 miliardi sono comunque una cifra cospicua. Come pensate di reperire queste risorse? Beh, noi abbiamo chiesto al Parlamento l'autorizzazione e quindi andremo a un ulteriore deficit, è inevitabile, avremo anche un aumento del debito pubblico, ma insomma la situazione è tale che non dobbiamo sofisticare troppo su questo punto. Ma l'altro versante è quello dell'Europa, abbiamo aperto un dialogo con l'Europa, devo dire, dopo le dichiarazioni infelici di Christine Lagarde, ieri molti autorevoli esponenti dell'Europa hanno aperto alla possibilità di ripensare completamente il sistema del debito, anche perché questo problema del coronavirus si sta dimostrando essere purtroppo un problema non solo italiano ma anche europeo. Ecco, c'è anche in questo, così come è stato definito, super decreto, delle possibilità molto ampie nelle mani dei prefetti e non solo, per esempio di requisire alberghi piuttosto che cliniche private per appunto creare dei nuovi posti letto per i malati che si teme, insomma, saranno così tanti da andare ad esaurire quelli che sono i posti letto negli ospedali. Ma noi abbiamo fatto una scelta molto netta, cioè ci siamo affidati nella gestione anche delle conseguenze economiche alla comunità scientifica, e abbiamo deciso una linea di trasparenza, ma l'abbiamo fatto affidandoci a quello che la comunità scientifica ci dice, e quindi noi siamo a disposizione di quello che servirà per combattere questo virus con tutti gli strumenti necessari, e adesso si parla ad esempio anche di fare ospedali esclusivamente finalizzati a questo, se ne parla proprio in Veneto. Noi dobbiamo assolutamente seguire quello che viene richiesto e sostenerlo al massimo. Ecco, per quanto riguarda le famiglie, sottosegretario, quali sono gli interventi nello specifico che sono previsti? Perché naturalmente c'è molta apprensione, i ragazzi e i bambini sono a casa da scuola, i genitori, alcuni possono rimanere a casa per prendersi cura dei propri figli, altri no, non si possono portare dai nonni, quindi insomma anche proprio nella gestione concreta della vita quotidiana ci sono molti problemi nelle famiglie. Abbiamo deciso due interventi. Uno, i congedi parentali per almeno 15 giorni per uno dei due genitori, o anche alternativamente tra i due genitori, rimborsati al 50%, e poi la possibilità di ricorrere a dei voucher, a dei buoni per chi, essendo obbligato ad andare al lavoro, deve ricorrere al babysitter. L'altro provvedimento è il massimo della diffusione del lavoro a distanza, del lavoro a casa. Questo può essere una soluzione che contempera le due esigenze, quella di stare in famiglia ma anche di poter dare il proprio contributo, penso alle pubbliche amministrazioni, lavorando sia pure dalle postazioni remote. Ecco, per quanto riguarda le attività produttive, le fabbriche, insomma, alcune hanno ridotto le produzioni, altre continuano a lavorare. È stato preso questo importante accordo circa i dispositivi di protezione che debbono essere utilizzati dai lavoratori, dagli operai, come le norme igieniche anche che devono essere adottate nei luoghi di lavoro. Il governatore Zaia, come abbiamo sentito proprio anche oggi nel corso del telegiornale, ha annunciato da domani
dei controlli serrati. Ma domando per esempio, com'è possibile che alcune aziende si mettano in regola con l'utilizzo delle mascherine, per esempio, per i propri dipendenti, se queste mascherine non si trovano da nessuna parte? Si stanno riconvertendo alcune aziende, anche ad esempio del settore tessile, che non hanno altra produzione in questo momento per produrre mascherine che mancano e non è sufficiente importarle, bisogna che ci attrezziamo a produrle per conto nostro. Credo che sia molto giusto che quello che ha detto il governatore Zaia, cioè bisogna assolutamente tutti rispettare rigorosamente queste richieste di distanza, di igiene, ed ecco perché il protocollo a cui lei faceva riferimento è molto importante e va applicato in tutte le aziende perché è la condizione principale per combattere il virus. Ecco, per quanto riguarda questa partita delle mascherine, c'è grandissima attenzione proprio alla questione, soprattutto qui in Veneto, dopo che appunto nei giorni scorsi si è saputo che il Veneto sarebbe pronto a produrre un quantitativo anche molto ingente di mascherine prodotte made in Veneto in proprio, manca solo l'autorizzazione. Appunto Zaia diceva mi auguro che in questa bozza del super decreto sia contenuto anche questo, in maniera tale che noi si possa partire con la produzione autonoma delle mascherine da consegnare a tutti coloro che devono lavorare e che ne hanno assoluta necessità. A che punto siamo? È una competenza del Ministero della Salute. Devo dire sinceramente, io ho seguito in queste ore i provvedimenti economici, ma trovo questa richiesta molto ragionevole e quindi so che se ne sta parlando e faremo tutti la nostra parte perché la si sblocchi, la si realizzi. Se ci sono possibilità di industrie locali che possono produrre, questo è un bene non solo per il Veneto ma per tutta l'economia nazionale e anche la sanità che ne ha bisogno. Certo c'è bisogno di controlli tecnici, ma questo, come dire, è il minor problema. Ecco, volevo farle una domanda perché mi è sembrato molto interessante questa novità assoluta, diciamo, di poter estendere gli ammortizzatori sociali anche per esempio ai lavoratori autonomi che fino ad ora non ne hanno mai potuto usufruire. In concreto, alle tante partite IVA che magari ci stanno ascoltando in questo momento, soprattutto molti sono giovani, magari insomma con dei redditi anche piuttosto spesso saltuari, magari comunque limitati. In concreto, che cosa devono fare per poter accedere a questo fondo straordinario che è stato messo a disposizione di questa categoria di lavoratori, che spesso non hanno riferimenti di organizzazioni sindacali o altro rispetto per esempio ai dipendenti piuttosto che agli altri, insomma, lavoratori? Quello che stiamo approntando è che sia l'INPS a poter erogare queste risorse, semplice domanda, senza tante procedure e senza verifiche, ci sarà tempo poi per verificare. Quindi intanto, e quindi contiamo in poche settimane di erogare questi 500 euro che per 4 milioni circa di persone saranno un primo ristoro. Ricordo anche che le stesse partite IVA godranno anche della possibilità di non pagare contributi e di non pagare rate e mutuo e quindi i due interventi sono quello che vale per tutti, e cioè la sospensione dei pagamenti, e questo specifico che è un'erogazione di tamponamento della situazione di liquidità che viene data direttamente tramite l'INPS. Ecco, glielo chiedo, sa, perché dopo che se n'era accennato ieri anche nel corso della nostra lunga diretta, in molti hanno telefonato in redazione chiedendo ma che cosa devo fare, io non ho il sindacato, chi devo chiamare, che moduli devo compilare, cosa devo fare in pratica, che risposta possiamo dare a tutti questi lavoratori, Ministro? Quella che ho detto, cioè tra pochi giorni, appena oggi il decreto viene varato, penso stanotte, dopo immediatamente ci sarà una semplice procedura all'INPS, si chiede all'INPS di poterli avere, ci sarà ovviamente dei parametri di reddito, come è evidente. Lei giustamente ricordava che le partite IVA ce ne sono molte, soprattutto giovani che hanno redditi bassi, non tutte le partite IVA sono uguali, stabiliremo dei criteri
e sulla base di quelli ci sarà un accesso diretto a questo fondo. Quindi attraverso l'INPS, insomma, è la risposta che possiamo dare. Sottosegretario, io la ringrazio molto, le auguro buon lavoro, grazie ancora per aver preso parte alle nostre lunghe dirette, ai nostri telegiornali. Buona serata. Noi proseguiamo intanto con il telegiornale, vi abbiamo parlato nel corso delle varie edizioni delle tante iniziative di solidarietà anche che si stanno registrando in queste ore. Quella che vediamo insieme ora viene dalla comunità senegalese di Conegliano che ha donato alla protezione civile 600 euro, un aiuto prezioso per i tanti anziani che i volontari stanno seguendo in questi giorni sul territorio. Vediamo. Noi per tradizioni ma anche educazione che fa parte dei nostri valori, là dove vai a vivere appartiene a quella comunità e devi condividere tutte le cose che fanno al suo interno e quindi noi doverosamente subito quando abbiamo visto l'appello del sindaco abbiamo fatto girare nei vari gruppi WhatsApp, Facebook e quant'altro di poter partecipare come cittadino, non come straniero o comunità senegalese, ma come cittadino del territorio e tutti hanno risposto positivamente. Dopo la donazione della comunità cinese che ha regalato mascherine e tutte protettive alla ASL 0, la solidarietà non si ferma a Conegliano nonostante il coronavirus. La comunità senegalese, con grande soddisfazione dell'amministrazione comunale, ha deciso di donare alla protezione civile 600 euro. Soldi che andranno a sostenere i servizi in aiuto agli anziani che i volontari in tuta gialla e i servizi sociali svolgono tutti i giorni. Sono 80 le consegne a domicilio delle spese alle famiglie, 150 le persone seguite, soprattutto anziani. Servizi importanti che necessitano di spese urgenti. I fondi però scarseggiano anche se le richieste sono in aumento, specie in questo momento. L'appello ad un aiuto però questa volta non è caduto nel vuoto. Abbiamo portato quello che abbiamo raccolto in questo momento, poi dopo le altre associazioni più grosse verranno in questi giorni a portare i contributi più consistenti che la comunità senegalese ha voluto dedicare, ringraziando di passaggio tutti i sanitari che stanno facendo un lavoro colossale, protezione civile, ma anche l'amministrazione che sta facendo una coordinazione esemplare. Ecco, vi ricordo quindi che c'è un conto corrente che è stato messo a disposizione dalla Regione del Veneto per chiunque volesse contribuire alla sanità del Veneto, messa in grande difficoltà, messa a dura prova da questa emergenza conseguente all'epidemia di coronavirus. Vedete in sovraimpressione l'IBAN del conto corrente, la causale è sostegno emergenza coronavirus intestato alla Regione del Veneto e sono già molte le donazioni che stanno arrivando, anche consistenti da parte di imprese e anche da parte di privati cittadini. In diretta con noi oggi il critico d'arte e direttore di Linea d'Ombra, il trevigiano Marco Goldin, che ha parlato di tour virtuali, di musei e di arte riscoperta da casa, perché in questo momento così difficile, così particolare, anche insomma allietare un po' lo spirito quando si è costretti a rimanere a casa è davvero importante. Vediamo. Credo che sia uno strumento davvero molto importante che continua a tenere connesse le persone non soltanto a delle immagini, ma le tiene connesse soprattutto allo spirito e a un sentimento di bellezza che credo sia quanto di più bello abbiamo bisogno in questo momento. L'arte è sempre stata qualcosa che ha avuto a che fare con una sorta di consolazione, che è riuscita a far viaggiare le persone su altre strade, su altri pianeti mi verrebbe da dire, vicino ad altre stelle rispetto a quelle che erano magari legate alla semplice sofferenza. E quindi all'arte, all'immagine, alla parola, alla letteratura ovviamente è spettato molto spesso il compito di far vivere alle persone un'esperienza diversa, un'esperienza che potesse essere, ripeto, quasi consolatoria, e questo credo stia accadendo assolutamente anche in questo momento. Ma il mondo dell'arte credo che una volta passata, speriamo nel più breve tempo possibile, questa esperienza ritornerà
ad avere voglia di incontrare le opere dal vivo, le opere direttamente, perché è tutto quello che ci viene a mancare, che ci sta mancando in questo momento, e quindi c'è già forte un bisogno di autenticità, un bisogno di verità. Capiamo adesso, avendo la mancanza del contatto vero e diretto con le cose e soprattutto con le persone, quanto questo contatto fosse importante. Se questa emergenza fosse un quadro, che quadro sarebbe? Potrebbe essere per esempio uno dei quadri di Bruegel, il grande pittore fiammingo che ha dipinto delle scene assolutamente terribili, oppure mi viene in mente ancora, forse ancora di più, vengono in mente i quadri di Hieronymus Bosch, lo straordinario artista olandese che ha dipinto delle scene quasi apocalittiche. Però a me, al di là di questo, piace pensare per esempio a dei quadri che potrebbero andare bene per il post. Mi piace molto di più pensare alla speranza, al futuro, e allora mi piace immaginare Chagall con quelle sue figure sognanti che volano nell'aria e che sembrano quasi librarsi per camminare in un tempo, in un luogo dove non esista più effettivamente il dolore, dove esista in realtà soltanto la felicità. Ecco, dunque tour virtuali con l'arte che entra nelle case, ma quindi cura dello spirito, ma anche cura del corpo. Restare a casa non significa non poter praticare attività sportiva, e così il karate entra nelle case dei trevigiani con il maestro Ofelio Michelan, ex assessore allo sport, che ha predisposto delle lezioni virtuali per i suoi allievi. Vediamo. Palestre chiuse, tutti a casa, ma la voglia di muoversi e non impigrirsi sul divano è tanta. Ecco quindi che anche il mondo dello sport cerca di adattarsi alla nuova situazione. Ora faremo alcune tecniche di base che possono essere usate anche per il riscaldamento. Il maestro di karate ed ex assessore allo sport del comune di Treviso, Ofelio Michelan, ha pensato di tornare ad allenare i suoi allievi con le video lezioni. Ecco dunque che anche una disciplina come questa diventa digitale. E così ecco gli allievi di tutte le età che seguono le lezioni, due fratellini dal televisore in salotto, la mamma con il figlio in soggiorno e poi un giovane agonista che ripete le forme del video nel giardino di casa, ed ancora un altro atleta che si allena sul terrazzo. Le video lezioni, differenziate a seconda dell'età e del corso, portano così l'attività fisica a domicilio. Ecco dunque che si può continuare a mantenersi in forma anche senza uscire di casa. Allora, da ieri vi abbiamo invitato ad inviarci disegni, foto, immagini, video con il vostro "tutto andrà bene", e nelle ultime ore ne abbiamo ricevuti davvero moltissimi. Vediamone alcuni.
bene! Ecco, naturalmente tutti noi speriamo che il messaggio con tutti questi bellissimi arcobaleni disegnati dai bambini sia vero, che andrà tutto bene, però in questo momento lo dobbiamo ricordare, ognuno deve fare la propria parte ed è davvero questo il momento di dimostrarlo. Restate a casa è l'appello di tutti, non bisogna uscire se non per ragioni di stretta necessità, quindi questo vuol dire anche non uscire di casa per andare a fare la spesa ogni 3x2, si esce una volta alla settimana, ci si fa la lista della spesa, una persona per famiglia e poi si rimane a casa, non si esce perché c'è il sole a fare una passeggiata, non si esce per salutare il vicino di casa anche da lontano, bisogna rimanere a casa, questo è l'appello che facciamo tutti proprio perché tutto possa andare bene, come scritto negli arcobaleni. Io vi ringrazio per averci seguito, vi lascio come sempre alle previsioni del tempo per le prossime ore. A tutti una buona serata, ma l'edizione straordinaria dei nostri telegiornali ritorna con Nicola Zanetti fino alle 21. Arrivederci. Super fresco a Ponte della Priula, negozio fuori dal coro. Super fresco a Ponte della Priula, qualità al giusto prezzo. Ben ritrovati al meteo. Pressione in aumento, inizio di settimana dunque con un tempo ancora asciutto e stabile. Ma andiamo insieme a vedere la previsione nel dettaglio. Sul Veneto sarà un lunedì caratterizzato dal bel tempo, sarà una splendida giornata soleggiata, vedete, con cielo al massimo poco nuvoloso. Non sono previste precipitazioni particolarmente degne di nota. Temperature stazionarie minime tra 1 e 5 gradi, valori massimi compresi invece tra 13 e 15 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo più o meno la stessa situazione con tanto sole e cielo sereno o al massimo velato un po' su tutti i settori della nostra regione. Temperature minime tra 2 e 6 gradi, massime fino a 15. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, anche qui avremo un ampio soleggiamento, infatti non sono attese piogge, anche qui degne di nota. Temperature minime fino a 5 gradi, valori massimi invece tra 15 e 17 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci. Amaro Montegrappa, alcol da cereali con erbe ed estratti naturali. Amaro Montegrappa, chiedilo al tuo bar.